Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, che era nel principio, al cuore secolo, e secolo inizio in a noi. O Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inverno, porti in cielo tutti gli anni, specialmente inizio ai nostri, per la tua misericordia. Nel secondo mistero gaudioso, Maria visita la cugina Elisabetta. Salutata da Maria, Elisabetta è ricolma di gioia, e con lei anche il bambino che porta in tremo. E' questa l'esperienza del vero cambio, che si prova nell'incontro con il Signore. E' Maria intona il suo magnifico, gioioso canto di esultanza, in cui riconosce le grandi opere di Dio e la sua misericordia, per tutte, la misericordia di Dio, per tutte le generazioni. Aiutaci, oh Madre, belle grazie, ad esultare in Dio, e a renderci veri annunziatori, dei prodigi che il Signore opera nella nostra vita, e in quella dei fratelli che incontriamo. Prendiamo a tutti coloro, che sono al servizio dei fratelli vicini. Padre Nostro, Padre Nostro, che sta rinunciando a quanti cose, a cui dobbè, per il nostro regno, e per lontano la terra come un insieme. Dacci oggi il nostro bagno quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci da noi. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi i peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Amore, amore, grazie al Signore, con te, se è venuta per noi, e rimetti per noi i peccatori, Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi i peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Amore, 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 grazie al Signore, con te, e rimetti per noi i peccatori, amore, e rimetti per noi i peccatori, e rimetti per noi i peccatori, Santa Maria, Madre di Dio, per noi i peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Amore, Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi i peccatori, e amore. Amore, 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 grazie al Signore, e rimetti per noi i peccatori, e rimetti per noi i peccatori, Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi i peccatori, Adesso è l'ora della nostra morte, amore. Amore, piena di grazie al Signore, e amore, e rimetti per noi i peccatori, e rimetti per noi i peccatori, Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi i peccatori, adesso è l'ora della nostra morte, amore. Amore, Maria, piena di grazie al Signore, e rimetti per noi i peccatori, e rimetti per noi i peccatori, e rimetti per noi i peccatori, Allora di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Allora di Dio, prega per noi peccatori. Allora di Dio, prega per noi peccatori. Allora di Dio, prega per noi peccatori. Allora di Dio.